Ma che farò? Forse glielo dirò Di me cosa? La dovrei evitare, non lo posso fare Non vedo perché no Punti bonus! Sarò infelice, comunque sceglierò La distruggerò Già, che sfortuna Comunque stavo pensando che... Lei è così preziosa Chiusa, se va via io soffrirò Oh, forse un messaggio è il modo più saggio Crash, non lo permetterò Lei è importante per il meggiacciante Non capisci che io non vorrei soffrisse Ma meglio lei di me Lasciare un'amica davvero non si può Se lo faccio io lo so La distruggerò Non capisci che io lo soffrirò Non capisci che io lo soffrisse Grazie a tutti